Roma, 86 a.C., Gaio Mario, lo zio di Cesare e il suo collega nel consolato, Lucius Cornelius Cinna, si recano a casa del padre di Cesare per proporre la nomina del giovane Caio Giulio a Flamen Dialis, una carica molto prestigiosa che comportava però una serie di noiosi impedimenti, tra cui quello di non cavalcare. Cesare, purtroppo, dà prova di essere un ottimo cavaliere, anche piuttosto spericolato. Aspice pater, guarda padre, esclama rivolto al padre. Manus post tergum, iungo, tengo le mani, stringo le mani dietro la schiena. E il padre, tam rapide equitat, cavalca così velocemente, ut indiscrimen vitam suam adducat, che mette a rischio, indiscrimen adducere, vitam suam, la propria vita, da mettere in pericolo la propria vita. Buon sangue non mente, perché il nipote ha preso dallo zio. Cum eram juvenis, quando ero giovane, ricorda infatti Mario, ego quoquem tam rapide equitabam, anch'io cavalcavo così velocemente, ut quondam indiscrimen vitam meam adduxerim, che una volta, quondam, rischiai la vita. Indiscrimen vitam meam adduxerim. Solo una volta però, come si addice a un generale, peraltro. At eram tam habilis, ma ero così abile, precisa infatti Mario, ut semel ceciderim, che caddi una sola volta. Il padre richiama il promettente cavallerizzo e lo invita a scendere da cavallo per conoscere Cinna, il futuro suocero. Cai, uc veni, Caio, vieni qui. Cesare ha appena preso dal padre la notizia: dovrà sposare la figlia di Cinna per diventare Flamen Dialis. Il ragazzo è così felice che non vede l'ora di tornare a cavalcare. Flamen Dialis. Tam laetus nuntius fuit, ut nunc statim ad aequum revertam. Flamen Dialis. Tam laetus nuntius fuit, fu una notizia, nuntius tam laetus, così lieta, così bella, ut nunc, che adesso, ut nunc, statim ad aequum revertam. Ritorno, statim, subito, ad aequum, a cavallo. E il padre commenta tra sé: bene facis, e fai bene. Non equitabis enim, infatti, enim, non cavalcherai, equitabis, si flamen dialis creatus eris, alla lettera, se sarai stato designato flamen dialis, cioè se sarai designato flamen dialis.